Siamo a Satoria e Maro e stiamo giocando a nascondire E lì c'è mia sorella Dai dai Censuriamo le parti per grandi Ciao Non fa rumore cretino Forca Non fermi qua Stiamo facendo un video Sì Passa venire Eh sì ho giocato a nascondire Chi è quel tic Vai seguiamo la guida Diego Torna indietro mi ritiro Stai arrivando Ah dopo che cazzo Stai vinco Sì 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 Mi cae Lo so Mira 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 Ma zitta zitta No la va Vieni, vieni, vieni Sì, che è successo? Se oggi non lasco di porca Chi è? Il cercatore Non lo so Non lo so Mi sono giocato io Non lo so La donna è lì Dove stiamo andando? Dove stiamo andando? Si sta qui Un po' più avanti Sì, è qua Sì Secondo round Devo fare io il cacciatore 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 Tanna per Marlon No, ti ho tanato Tanna per Christian E tanna per Diego Ok, ne ho trovati già tre Andiamo a cercare Ti ho tanato Ti ho tanato Eh no, tutti voi siete rimasti fermi Andiamo a trovare gli altri Tanato Iban Se si chiama cos'è Se si chiama cos'è Ho chiestato Tanato per primo Ma è chiesto là Mi è andato a aprire il banno Ma io non sono stato tanato prima Dila, dila Ma io sono stato tanato prima No Vedi Ciao Ciao